Grazie a tutti Destra 3 chiude su porte 50 sale Destra 5 Per sinistra 3 Stai sotto Sinistra 3 Al muro destra 3 In sinistra 5 Diventa 4 Per destra 4 Destra 4 150 Vista Connente sinistro 50 Al rail Destra 4 Stai sotto Per sinistra 4 Destra 4 Per sinistra 4 Bene Destra 3 stai sotto In sinistra 3 Per destra 3 Destra 3 Alla 0 Tornando destro 30 Sinistra 3 Per destra 4 Per sinistra 5 Destra 3 Insulto Sinistra 3 stai sotto Sinistra 3 stai sotto Al cartello Al cartello Sinistra 3 lunga Per destra 2 Al cartello Sinistra 4 Lunga 30 Tornando sinistro 50 Destra 5 Per sinistra 5 Per destra 4 stai sotto Sinistra 5 Sinistra 5 Destra 5 Lunga lunga Al cartello Rovescio Tornando destro Tornando destro Sinistra 5 Sale Sì Al cartello Sinistra 3 stai sotto Bene Destra 5 100 Sinistra 6 Due tempi 30 All'albero Sì Sinistra 5 Ma è solo tornando sinistro 50 Destra 5 Due tempi All'albero Di 24 Gira All'albero Di 24 Gira 100 Finistri sale a vista Destra 4 Per sinistra 3 Subito sinistra 2 Destra 4 Per destra 3 Subito sinistra 2 50 Destra 6 100 All'albero Tornando destro 150 Sale Alla sopra Sinistra 2 Stai sotto Sinistra 2 Stai sotto Alle rocce Destra 6 Al cartello Al cartello Sinistra 5 Bene Destra 5 Per sinistra 5 50 Tornando a sinistra 50 50 Al cartello rovescio Destra 3 Per sinistra 3 Destra 3 Sinistra 3 Per sinistra 3 Il subito tornando destro Il subito tornando destro 100 Sale a vista Sinistra 3 5 2 Tempi 5 2 Tempi 100 Per sinistra 4 Il subito tornando destro Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per destra 3 Sale Destra 4 Destra 4 Sinistra 4 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 In sinistra 2 Per destra 5 In uscita 70 Destra 4 Per sinistra 5 Per sinistra 5 50 Destra 3 Al palo In Sinistra 6 200 Destra 6 Destra 6 150 Destra 5 In tornando Sinistro In tornando Sinistro Stop Grande mano Grande mano Grande mano